Noi, qui, prigionieri del castello di Atlante, facciamo così, cerchiamo e cerchiamo. Siamo alla continua ricerca di qualcosa che sappiamo non riusciremo a trovare, ma che non finiremo mai di cercare, perché qui, nel castello di Atlante, vogliamo fare così, vogliamo cercare, vogliamo cercare un paese che si è perso in un magma di livore, dove ci sono uomini che invece di sorridere urlano a gente già impaurita, per esempio, perché noi, prigionieri del castello di Atlante, facciamo così, non perdiamo la speranza di riuscire a trovare il nostro ipogrifo, liberarlo e volare con lui sulla luna a cercare il senno, a cercare il senno di chi sbraita contro il suo simile, di chi posteggia negli scivoli dei marciapiedi, di chi fa delle strade di quella che era Ziz, per esempio, il fiore delle discariche nauseabonde. Noi qui, nel castello di Atlante, cerchiamo l'onestà, l'onestà quella vera, non quella urlata e disattesa, l'onestà di chi contribuisce con le proprie finanze alla crescita del paese e lo fa sorridendo. E sappiamo che c'è e vogliamo trovarla, questa onestà, a costo di cercare tutta la vita, perché è qui, nel castello di Atlante, che si è persa ed è rimasta libera, invece, la furbizia di chi si lamenta sempre e di tutto. Noi, prigionieri del castello di Atlante, cerchiamo la dignità, la dignità che ha perso l'evasore, per esempio, la dignità che gli faccia risuonare nella testa una parola che non si dice più dai tempi di Aristofane, parassita. Allora, ai tempi di Aristofane, il parassita era indicato al pubblico ludibrio e non esaltato come colui che riesce a fottere lo Stato. Non finiremo mai di cercarla, qui, la dignità. Noi qui, prigionieri del castello di Atlante, cerchiamo l'inaudito, la scena mai tentata. Noi abbiamo ancora il pensiero del bene comune, perché noi, qui nel castello di Atlante, facciamo così, pensiamo prima al noi che all'io. Noi qui, prigionieri del castello di Atlante, continuiamo a cercare, a cercare, a cercare e a cercare, anche se sappiamo che non ci sarà nessun libro di nessuna fatala ogistilla a rompere il incantese.